138, alzati in piedi, così sei pronto a leggere insieme a me e al resto della comunità la parola del Signore. Salmo 138. Salmo 138, versetti da 1 a 3, delle parole meravigliose che ci preparano perfettamente per celebrare il nome del Signore. Un salmo di Davide intitolato Lode per l'adempimento delle promesse. Salmo 138, versetti da 1 a 3. Leggete insieme a me. Io ti celebrerò con tutto il mio cuore, davanti agli dei salmeggerò a te, adorerò rivolto al tuo santo tempio e celebrerò il tuo nome per la tua bontà e per la tua fedeltà, poiché tu hai reso grande la tua parola oltre ogni fama. Versetto 3, nel giorno che ho gridato a te, tu mi hai risposto, mi è accresciuto la forza nell'anima mia. Il Signore è colui che rinnova le forze di coloro che sono stanchi, il Signore è colui che rinnova le forze di coloro che sono prostrati. Cantiamo tutti insieme e diciamo con fede: Signore, c'è speranza solo in te. Cantiamo a Dio. Come il salmista vogliamo gridare con fede al Signore questa mattina, portandogli i nostri pesi perché Egli ha cura di noi. Cantiamo e diciamo: Signore, Signore, alza la tua voce, loda il Signore, loda il Dio tre volte santo Signore, e digli: la mia vita sei, la mia gioia, il mio tutto, e la mia felicità è solo in te, Signore. Cantalo. Solo in te. Ancora, canta al Signore. Signore, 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 la mia vita sei, la mia gioia sei, il mio tutto sei, la mia felicità è solo in te. La morte più non temerò, la vita spenderò per te. Il cuore mio lo sa, c'è speranza solo in te. C'è speranza solo in te. Signore, cantalo. La mia vita sei, la mia gioia sei, il mio tutto sei, la mia felicità è solo in te. La morte più non temerò, la vita spenderò per te. Il cuore mio lo sa, c'è speranza solo in te. C'è speranza solo in te. Signore, Canta, alza la voce. Signore, Signore, la mia vita sei, la mia gioia sei, il mio tutto sei, la mia felicità è solo in te, solo
Diamo la gloria al Signore col nostro applauso, perché vogliamo davvero dare tutta la gloria al Signore questa mattina. Abbiamo detto che in Dio c'è speranza, vogliamo cantare al Signore anche tramite il prossimo inno, che per l'appunto si intitola così: Canta a Dio. Sei qui insieme a me per cantare a Dio questa mattina. Canta a Dio, Inês suonò, a Lui che cavalca le nubi, giubila e canta con cuor al Signor della creazione. Canta a Dio, Inês suonò, a Lui che cavalca le nubi, giubila e canta con cuor al Signor della creazione. Dio creò il cielo e il mondo intero col potere della parola sua, e noi plasmati siamo ad immagine di Dio Padre, e di Gesù la gloria riflettiamo. Canta a Dio e loda il suo nome questa mattina. Canta a Dio, Inês suonò, a Lui che cavalca le nubi, giubila e canta con cuor al Signor della creazione. Dio creò il mondo che creò, Lui mandò suo Figlio il Salvatore, e quanti crederanno in suo doni otterranno, ed il poter per figli diventare. Canta a Dio e inneggia il suo nome, come dicono queste parole. Dio, Inês suonò, a Lui che cavalca le nubi, giubila e canta con cuor al Signor della creazione. Quanto hai ricevuto, donalo, di che tutti vita in Lui avrà. Oh, la messa è molto sai, e il Signore Dio ti dice: vai e parla al mondo del mio amore. Canta a Dio, Inês suonò, a Lui che cavalca le nubi, Giubila e canta col cuore. giubila e canta con cuor al Signor della creazione. Canta a Dio. Canta a Dio, Inês suonò, a Lui che cavalca le nubi, giubila e canta con cuor al Signor della creazione, al Signor della creazione. Amen, cari, possiamo accomodarci, è giunto il momento della nostra meditazione biblica, pertanto chiedo per favore di aprire le Sacre Scritture al Salmo 16.
apri le Sacre Scritture al Salmo 16, un salmo bellissimo. Oggi pomeriggio, se hai modo, personalmente o ancor meglio insieme alla tua famiglia, apri la Bibbia e leggete insieme il Salmo 16, un inno di Davide. Noi questa mattina leggeremo solo il versetto 11. Grazie caro Enzo che mi stai collaborando con la diapositiva per la meditazione. Salmo 16, versetto 11. Se non hai con te una copia delle scritture, la Chiesa ha 3 Bibbie qui che mette a disposizione di chi è presente per la consultazione. Salmo 16, versetto 11. Grazie caro Enzo per avermi preparato la diapositiva. Riesci a alzare un po' il microfono? Salmo 16, versetto 11. Enzo, riesci a cliccare su lì il punto verde in modo che si ingrandisca l'immagine, perché vogliamo che siano ben visibili i punti della meditazione di questa mattina. Salmo 16, versetto 11. Abbiamo trovato? Dice la parola di Dio: tu mi insegni, Signore, la via della vita. Ci sono gioie come? In piccole dosi? Ci sono gioie a sazietà in tua presenza, alla tua destra vi sono delizie in eterno. Cari, la vita cristiana non è per i cuori orgogliosi. Il cristiano è un discepolo e in quanto discepolo ha un maestro che gli deve insegnare. Ma se il nostro cuore è orgoglioso, come possiamo andare alla presenza di Cristo per essere da Lui discepolati? E questo salmo ci insegna 3 cose molto importanti riguardo gli insegnamenti del Signore. Guarda la parola di Dio, Salmo 16, versetto 11. L'insegnamento del Signore è per la vita. L'insegnamento di Cristo non è per il male mio e della tua anima. L'insegnamento di Cristo è per il nostro bene. Gli insegnamenti che il Signore impartisce al suo popolo sono insegnamenti di profonda benedizione. Il Signore è venuto non per fare del male alle anime e per perderle, ma il Signore è venuto per il bene delle anime nostre. In secondo luogo, gli insegnamenti del Signore, anziché essere fonte di tristezza e di oppressione per i nostri cuori, sono fonte di gioia, e non di una gioia a piccole dosi, che appena la sperimenti subito di nuovo sei affamato. No, alla presenza del Signore c'è sufficiente gioia per saziare l'anima affamata, per saziare il cuore che cerca pace. Vieni a Cristo, vieni alla sua presenza affinché la tua anima possa essere finalmente saziata dal Signore. Amen? In terzo luogo, gli insegnamenti del Signore sono fonte di delizie eterne. Gli insegnamenti del Signore non sono come le delizie che offre questo mondo. Le assaggi, ti appagano momentaneamente, ma poi ecco che fa di nuovo capolino l'appetito. Il Signore, tramite il suo Spirito, è venuto per appagare pienamente e deliziare le nostre anime. E infatti quale aggettivo usa il salmista? Vi sono delizie in... Salmo 16, versetto 11, vi sono delizie in eterno alla presenza del Signore. Nella sua grazia Cristo è venuto per donare alle nostre anime vita eterna a tutti coloro che credono in Lui e lo riconoscono come Signore e Salvatore. Perciò ricordati, oggi pomeriggio, stamattina e tutto il resto della settimana, che il Signore è fonte di vita, è fonte di gioia che sazia, il Signore è fonte di delizie eterne per la nostra vita. Amen? Alziamoci in piedi, cari, e cantiamo il prossimo inno che si intitola Quale amico in Cristo abbiamo? Quale amico in Cristo abbiamo? Quale amico in Cristo abbiamo? Qual rifugio nel
preghiera a Lui portiamo tutto quel che turba il cuore. Oh, la pace che perdiamo, oh, l'inutili dolori, perché tutto non portiamo in preghiera al Salvatore. Se ci assale la tentazione, se il peccato insidia il cuore, di temer non v'è ragione, portiamo tutto al Salvatore. Un amico si verace, dove mai potrei trovare? Ci comprendi, ci dà pace, ogni peso e vuoi portare. Quando è stanchi e travagliati, nella prova ci troviamo. Canta con fede queste dolci parole. Il Signore ci ha lasciati. Tutto porta al Signore. Tutto a Lui portiamo. Ci abbandonino gli amici, ma Gesù ci accoglierà e con Lui saremo felici e riposo ci darà. Cari, possiamo accomodarci. Abbiamo lodato Dio con questi begli inni, abbiamo lodato Dio leggendo il Salmo 16, adesso vogliamo fare quello che quest'inno ci esorta a compiere, portare i nostri pesi alla presenza del Signore in preghiera. Quindi comincio io e che poi tanti di noi possano elevare le proprie preghiere al Signore. Signore, noi ti vogliamo ringraziare questa mattina perché tu sei fonte di gioia, di delizie eterne e di vita per le nostre anime afflitte. In un mondo, Signore, che va sempre più a fondo, se noi siamo ancora qui che ci barcameniamo è solo perché al timone della nostra vita ci sei tu, nostro amato Salvatore. E ti vogliamo ringraziare perché non solo stiamo sopravvivendo, ma in Cristo stiamo vivendo davvero, perché il cielo tu già l'hai messo nei nostri cuori per mezzo della tua grazia. Aiutaci, Signore, affinché lo Spirito Santo possa sempre più regnare nelle nostre vite e che possiamo portare frutti non per innalzare il nome nostro, bensì per innalzare il nome tuo. Signore, benedici la tua Chiesa, benedici questa città, benedici questo mondo, torna presto affinché cessino le armi e il tuo regno di pace possa essere pienamente instaurato. Questo ti chiedo nel nome di Gesù. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long.
Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit. washed in Cantiamo il nostro quarto inno di questa mattina che si intitola Contempla Dio. Chi tra le sue mani tiene in mano, chi perfin la sabbia può contare. Le nazioni lui tremare fa, tutto il creato gioirà. Contempla Dio. Contempla Dio che sul trono è, vieni adoriamo. Contempla il Re, niente come lui, vieni adoriamo. Chi ha consigliato il Signore, chi può contestare il suo voler, chi comprende tutto quel che fa, o istruisce lui che tutto sa. Chiesa di Cesena, contempla Dio. Contempla Dio che sul trono è, vieni adoriamo. Contempla il Re, niente come lui, vieni adoriamo. Chi sul legno inchiodato fu, caricandosi di tutto il male, fino alla tomba si umiliò, ma Gesù risorto re insegnò. Contempla il Signore risorto in gloria. Contempla Dio che sul trono è, vieni adoriamo. Contempla il Re, niente come lui, vieni adoriamo. E diciamo che il Signore regnerà per sempre. Gli uomini prima e poi le sorelle. Regnerai per sempre, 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 regnerai per sempre. Regnerai per sempre, regnerai per sempre. Contempla Dio che che sul trono è, vieni adoriamo. Contempla Già ho acceso. il Re, niente come lui, vieni Check, check.
che sul trono è, vieni adoriamo, contempla il Re, niente è come Lui, vieni adoriamo. Cari, possiamo accomodarci, è giunto il momento importante della predicazione della parola del Signore. Come vedete nelle chiese evangeliche noi non abbiamo un altare, ma abbiamo un pulpito, perché la Chiesa si regge o cade sulla sana predicazione della parola di Dio. E non abbiamo bisogno di altari o quant'altro, perché Cristo una volta è morto, una volta è risorto, come dice la lettera agli Ebrei, e vive e regna per salvare eternamente coloro che si affidano con fede a Lui. Vogliamo prepararci alla predicazione della parola, ma prima vogliamo pregare per i bimbi e le bimbe della nostra scuola domenicale. Il Signore ha detto: lasciate che i bambini vengano a me, e noi come fedeli discepoli vogliamo mettere in pratica quello che il nostro Maestro ha insegnato. Signore, noi preghiamo affinché Tu possa istruire queste giovani anime, affinché facciano quanto Tu dici nella lettera agli Efesini, e siano una generazione luminosa, Signore, che in questo mondo perverso e malvagio possa portare la luce di Cristo alle anime ottenebrate. Signore, dona saggezza anche ai loro genitori, affinché possano educarli nei sani principi cristiani e mostrargli sempre, ogni giorno, la via della vita, che è contemplare con fede Cristo Gesù. Dona saggezza alla monitrice, affinché possa insegnare tutto questo, Signore, con l'autorità e con la franchezza che Tu concedi loro, Signore. Questo Ti chiedo nel nome di Gesù. Amen. Invito il pastore Fabiano ad avvicinarsi al pulpito per la predicazione del sermone. Grazie Pastore Aimone. Buongiorno carissimi fratelli e sorelle, la pace del Signore sia con voi, amen. Che bello poter essere qui questa mattina e vedere tanti fratelli, sorelle, amici, e possiamo questa mattina sicuramente lodare e ringraziare il Signore per il tempo in cui noi siamo qui. Oggi è una giornata speciale perché è il giorno del Signore, perché noi possiamo ricordare di quello che Dio ha fatto, ogni cosa buona. Tu dov'eri 22 anni fa? Era il 21 di settembre del 2003. Dov'eri? Ti ricordi? Non ti ricordi? Ma che memoria ce l'hai? Allora io mi ricordo, e non sono meglio di te, io ero a Ponte Abadesse, sopra il Conad, e in quella giornata, e chi c'era in quel giorno? Che era sopra il Conad? Ci sono persone qui che erano sopra il Conad? Perché in quella giornata abbiamo realizzato, per la grazia di Dio, il primo culto, la prima celebrazione al Signore a Cesena. Sono passati decine di anni e il Signore è grande, la sua parola ci sostiene. Tante persone sono passate, no, sia attraverso la vita di questa chiesa, magari sono in altre chiese, tanti sono rimasti, fanno parte di questa chiesa e altri si sono aggiunti per la gloria del Signore, amen. Quindi il popolo del Signore dice amen per questo. Ed è bello sia poter gioire, pensare alle cose grandi che Dio fa, ma è anche importante riflettere che noi in qualità di popolo di Dio non siamo immuni a difficoltà, non siamo immuni o privi di situazioni difficili. Noi ricordiamo le cose buone, noi ricordiamo ogni dono perfetto che Dio ci dà, ma ricordiamo anche, o se vogliamo essere consapevoli di questo. E c'è una persona in particolare che ci ricorda di questo, che è Billy Graham. Billy Graham, che è un grande predicatore, già è con il Signore. Lui ha detto questo, guardate bene, sentite: da nessuna parte la Bibbia insegna che i cristiani sono esenti dalle tribolazioni o dai disastri naturali che qua si abbattono sul mondo. Quindi noi non siamo esenti. Sei in Cristo, hai la salvezza, hai il perdono, hai la presenza costante del Signore, però non siamo esenti, ossia di affrontare una situazione difficile, o più che una situazione, addirittura una vita travagliata, una vita difficile. Infatti le scritture non insegnano mai
che un credente in Cristo Gesù non affronta delle difficoltà. Se tu ascolti un messaggio che la gente ti dice, guarda, vieni qua che noi ti diamo tutto quello che hai desiderato nella tua vita perché non attraverserai mai una difficoltà, non crederci. Perché Gesù Cristo ha detto ben all'incontrario, anzi noi ci vogliamo rinforzare nel nostro Signore perché Lui è colui che ci sostiene. In base a questo, ossia di questa certezza che ci sono le difficoltà, ma c'è un'altra certezza, che il Signore è con noi. E noi vogliamo aprire di nuovo la Bibbia nella prima lettera di Pietro, capitolo 1. E io con te questa mattina incomincerò dal versetto 1, però noi tratteremo dal versetto 6 al versetto 9. Leggo dal versetto 1 per di nuovo non sia riscaldare un po' la nostra mente per quanto riguarda Pietro. Voi sapete che ogni volta che verrò qua con la grazia di Dio sarà per continuare le prediche su questa lettera, quindi faresti molto bene a leggere questa lettera. Pietro sta scrivendo a tanti fratelli dispersi in tante località nella Galazia, quello che per noi oggi è la Turchia, nel Ponto, nella Bitinia, e loro, questi fratelli in Cristo, attraversavano momenti difficili. E allora Pietro cosa fa? Li vuole incoraggiare. Avete trovato, carissimi? Prima Pietro, capitolo 1, dal versetto 1, la parola del Signore dice, questo è l'Apostolo Pietro. Lui dice, Pietro, apostolo di Gesù Cristo, agli eletti che vivono come forestieri dispersi nel Ponto, nella Galazia, nella Cappadocia, nell'Asia e nella Bitinia, eletti secondo la prescenza di Dio Padre, mediante la santificazione dello Spirito, a obbedire e a essere cosparsi del sangue di Gesù Cristo, grazia e pace vi siano moltiplicate. Benedetto, versetto 3, benedetto sia il Dio e il Padre del nostro Signore Gesù Cristo, che nella sua grande misericordia ci ha fatti rinascere, guardate bene, a una speranza viva, mediante la risurrezione di Gesù Cristo dai morti, per una eredità incorruttibile, senza macchia e inalterabile. Essa è conservata in cielo per voi, che siete custoditi dalla potenza di Dio mediante la fede per la salvezza che sta per essere rivelata negli ultimi tempi. Ora facciamo attenzione ai prossimi versetti. Perciò voi esultate, dice Pietro, anche se ora per breve tempo è necessario che siate afflitti da svariate prove, affinché la vostra fede che viene messa alla prova, che è ben più preziosa dell'oro, che perisce e tuttavia è provato con il fuoco, sia motivo di lode, di gloria e di onore al momento della manifestazione di Gesù Cristo. Benché non lo abbiate visto, voi lo amate, credendo in Lui. Benché ora non lo vediate, voi esultate di gioia ineffabile e gloriosa, ottenendo il fine della vostra fede, la salvezza delle anime. Parola del nostro Signore. Cari, questo è un brano benedetto perché ci spinge, perché ci rassicura, perché fornisce pace, serenità a noi. Pietro non ha detto che noi non affrontiamo difficoltà, anzi ha detto bene all'incontrario, ma dice che ci sono questi punti di appoggio, un'ancora per la nostra salvezza, che ci danno, che forniscono sicurezza per poter vivere. E se tu vivi la tua vita secondo la prospettiva che il Signore ci dà nella sua parola, tu affronterai le difficoltà con un altro spirito. Se tu guardi solo dal punto di vista terreno, come persone che non conoscono il Signore, allora penserai come loro e soffrirai come loro. Ma se sei con Cristo e guardi la tua famiglia, le circostanze che affronti dal punto di vista del Signore e dalla sua parola, affronterai i problemi, ma con una forza che non è tua e il Signore è con te. Amen. Quindi vuoi tu questa benedizione? Io dico proprio di sì, perché la voglio anch'io. E io so, cari, che qui tra di noi ci sono fratelli e sorelle che affrontano batoste, ossia situazioni difficili in famiglia, problemi di malattia, magari problemi economici, problemi di acciacchi, no, sia della nostra vita, salute, che man mano, sia uno cresce negli anni, crescono anche i problemi, ma ci sono almeno qui questa mattina 3 verità
Tre verità che ogni credente deve essere consapevole, non solo nella mente, ma soprattutto nel tuo cuore. È come qualcosa di prezioso che tu metti dentro il tuo cuore perché non vuoi perdere, perché quello ci rinnova la fede e la forza. Quali sono queste tre cose che noi abbiamo e dobbiamo avere nel Signore per avere questa gioia? Numero 1, fate attenzione, sapere che la vita è piena di prove e di tentazioni. Quindi metti il cuore in pace. La vita è piena di prove e di tentazioni. Numero 2, noi dobbiamo essere consapevoli di conoscere lo scopo delle prove e delle tentazioni. Qual è lo scopo? Perché il Signore ha permesso che io attraversasse questa situazione? C'è uno scopo? O Dio non ha il controllo? O come un treno senza il suo macchinista? No, non è così. Dio ha il controllo. Quindi se ha permesso, ha un proposito. E numero 3, noi dobbiamo essere consapevoli di saper vincere le tentazioni e le prove. Amen? Quindi noi vogliamo vincere nel nome del nostro Signore Gesù e quindi vogliamo vedere quali sono queste cose, tre verità di cui noi dobbiamo essere davvero consapevoli. Quindi incominciando dalla prima, noi dobbiamo sapere che la vita è piena di prove e di tentazioni. Guarda come versetto 6. Perché se tieni aperta la Bibbia, noi andiamo dal versetto 6 al versetto 9, proprio perché noi vogliamo vedere quello che Pietro ci ha insegnato. Quindi non mi sto inventando nulla di nuovo, noi ci sottomettiamo alla scrittura. Pietro dice, voi esultate, anche se per ora, per breve tempo, è necessario. Pietro, ma non potevi darci un'altra notizia? È necessario. Necessario cosa? Che siate afflitti da svariate prove. Cari, questo è un versetto che magari io avrei detto allo Spirito Santo, Signore, non ci puoi risparmiare dalle difficoltà della vita? Ma da quando l'uomo ha disubbidito a Dio, che ha girato le sue spalle e ha preferito fare a modo suo, sono entrate anche le situazioni difficili. Quando noi come adolescenti, non sai quando l'adolescente dice al padre o alla madre, ci penso io, tu non capisci niente, voglio fare a modo mio, più o meno è così che noi abbiamo fatto con il Signore. Perché noi abbiamo detto, decido io per la mia vita. E Dio ha detto, va bene, tu sei responsabile per le tue scelte, per le tue azioni. E guarda un po' dove noi siamo. Guardiamoci attorno dove noi viviamo. E allora cosa succede? Succede che in questo mondo di peccato staccato da Dio ci sono le prove. E Pietro dice un qualcosa che questo è palese, noi conosciamo e sappiamo che ci sono le prove. Però Pietro dice una cosa qua, cari, che noi dobbiamo esultare. O in altre parole, io devo ringraziare. Io vedo magari quando il Cesena ha vinto, Aimone. Ha vinto. Allora Aimone sicuramente ha fatto un salto, perché chi non salta è bolognese, sto scherzando. Allora ha esultato perché ha vinto la sua squadra. Però cari, noi vogliamo esultare quando c'è una prova. Quando c'è una prova, quando c'è una difficoltà, c'è paura, c'è la preoccupazione, c'è la perplessità e noi magari come la tartaruga, no, che mette la sua testa dentro, ci nascondiamo perché abbiamo paura, perché c'è dolore, perché c'è l'afflizione, ma l'Apostolo Pietro sta dicendo che ora io devo esultare, ma meno male, lui dice, per breve tempo. Io mi ricordo quando noi avevamo i figli piccoli e dovevamo attraversare una galleria, magari da una città all'altra, sai, ci sono, a volte devi attraversare gli Appennini, come qua nella E45, e i nostri bambini quando erano piccoli nel seggiolone, o nei sedili per i bambini, so che molti fratelli sanno esattamente quello che sto per dire, perché hanno i bambini piccoli in macchina, allora anche se stavano dormendo, magari attraversando la galleria, aprivano gli occhi così un po' spaventati, loro avvertivano che c'era questo oscuro, no? Vero Anne? Quindi c'era questa preoccupazione. Cari, molto spesso noi dobbiamo ricordare a noi stessi che questa galleria, questo tunnel che noi attraversiamo è per breve tempo. Noi non vogliamo rimanere in questa situazione anche perché il Signore non permette che noi rimaniamo, ma Pietro sta dicendo che noi dobbiamo esultare nell'afflizione che è per breve tempo. Lui dice che non solo questo è necessario perché noi saremo provati da svariate prove.
Se c'è una cosa che noi dobbiamo fare per poter affrontare il nostro futuro è mettere la nostra vita sulla roccia che è Cristo e ricordarci, non creare un'utopia, un'illusione che in questo mondo non ci saranno afflizioni. Perché anche quando tutto, grazie a Dio, va bene, ci sono le preoccupazioni. Preoccupazioni magari con i figli, preoccupazioni magari con i genitori che si sono fatti anziani, preoccupazioni al lavoro, preoccupazioni con la pace nel mondo che non c'è, ci sono tante guerre, governo che magari hai messo la tua fiducia su qualcuno, quel governante viene meno perché non compie quello che ha promesso, ci sono tante cose, ma se noi abbiamo questa consapevolezza che tutto questo esiste, comunque, anche e sempre, noi possiamo affrontare questo con la prospettiva del Signore. Tu non puoi essere quella persona che crea un'utopia, che le difficoltà non ci sono. Pietro per primo è stato perseguitato. Pietro per primo ha subito violenza, è stato perseguitato. E appena Cristo era risorto dai morti, è salito in cielo e loro hanno ricevuto lo Spirito Santo e lui predicava la parola del Signore dappertutto, ma soprattutto a Gerusalemme. Quando lui e Giovanni erano davanti alla porta del Tempio, c'era un paralitico e loro hanno detto: guarda, noi non abbiamo denaro, né oro né argento, ma una cosa io te lo dico, una cosa ce l'ho, nel nome di Gesù Cristo alzati e cammina. Cosa è successo? Quell'uomo è stato guarito. E perché è stato guarito loro hanno dato gloria a Dio, l'ex paralitico ha dato gloria a Dio, ma Pietro e Giovanni sono stati messi davanti al Sinedrio. E loro hanno detto: voi non potete predicare nel nome di Gesù. Fai la cosa giusta e ci sono 20 contrari. Tu avrai sempre 20 contrari se sei in Cristo. Non aspettare situazioni facili, mettiamo il nostro cuore in pace. Però questa non è l'ultima fermata, dobbiamo vedere quello che il Signore fa in questa situazione. Però la cosa importante, cara, che noi dobbiamo ricordarci è che se noi stiamo soffrendo e sto affrontando una situazione perché sono in Cristo, gloria a Dio. A volte una persona soffre per scelte che ha fatto, che non ha messo davanti all'altare del Signore perché ha fatto una scelta egoistica. Non ha fatto una scelta secondo la volontà di Dio. E dopo, quando si trova nelle svariate prove, Signore, aiutami. Dio nella sua grazia, Lui può intervenire e aiutare. Ma io devo essere consapevole, non devo essere egoista di fare la vita, come ho detto prima e ripeto, a modo mio, e dopo chiedo l'aiuto del Signore alla fine, quando mi trovo nei guai. Non, Signore, io devo essere sempre con il Signore e prima di ogni scelta chiedere la benedizione, la direzione, il discernimento che solo il Signore dà. Allora, io questa mattina e noi tutti siamo stati messi alla prova, come dice la parola del Signore. Siamo stati messi alla prova, c'è l'afflizione, come dice l'Apostolo Pietro, perciò voi esultate, anche se per ora, per breve tempo, è necessario che siate afflitti da svariate prove, sta dicendo l'Apostolo Paolo. Infatti, Cristo Gesù, molto prima dell'Apostolo Paolo, dell'Apostolo Pietro, ha detto cosa? Guardate bene nel Sermone sul Monte che è stato predicato recentemente in questa chiesa. Il Signore Gesù ha detto in Matteo 5,11: beate voi quando vi insulteranno e vi perseguiteranno e mentendo diranno contro di voi ogni sorta di male per causa mia. Esattamente quello che Pietro ha subito a Gerusalemme. Quello che Pietro dopo ha subito, secondo quello che noi conosciamo della storia della Chiesa, che è stato crocifisso, capovolto a Roma. Perché? Perché ha seguito Cristo Gesù e ha sofferto, perché era un predicatore della parola del Signore. Quindi il Signore Gesù dice: beati voi, noi siamo benedetti. Immagina i fratelli cristiani che sono in Nigeria. Sono centinaia, per non dire migliaia, di fratelli che sono stati morti dentro del locale di culto perché adoravano il Signore. Sono entrate persone armate, hanno messo fuoco nelle chiese, tante centinaia di persone morte perché hanno rubato, hanno fatto qualcosa, semplicemente stavano pregando al Signore. Pensa ai credenti in Corea del Nord, che queste parole sono ancora più chiare, perché magari quando parliamo di sofferenza nella nostra realtà, nel nostro giardino, nella nostra vita personale, sono problemi o di salute, problemi economici, ma chi è qui che sta soffrendo a causa del nome di Cristo?
O magari in famiglia, a volte ci sono sicuramente fratelli e sorelle che magari sono soltanto loro credenti in Cristo, la moglie non è credente o il marito non è credente e non è facile gestire tutto questo, perché quando sei in Cristo tu hai una nuova consapevolezza. Non siamo attaccati a tradizioni, ma siamo attaccati alla parola del Signore. Allora Cristo dice 5,12: rallegratevi e giubilate perché il vostro premio è grande nei cieli, poiché così hanno perseguitato i profeti che sono stati prima di voi. Quindi Geremia è stato perseguitato, Isaia è stato perseguitato, Elia è stato perseguitato, l'Apostolo Paolo è stato perseguitato e tu, io, non sarà diverso. In un certo senso io sono più a rischio che te per essere un predicatore. Ma se siamo tutti quanti in Cristo, cari, soprattutto negli anni a venire, io non so che cosa accadrà, ma non ho una prospettiva rosea dal punto di vista umano. Dal punto di vista divino, io devo essere tranquillo, perché il Signore è il governatore dei cieli e della terra. E se Lui ha permesso che io attraversassi un momento difficile, Lui ha un proposito, e noi di questo parleremo tra qualche istante. C'è anche il fratellastro del Signore Gesù Cristo, Giacomo, che dice in Giacomo 1,2: fratelli miei, considerate, guarda, lui non era matto, non era fuori di testa, considerate una grande gioia quando venite a trovarvi in svariate prove. Quindi Giacomo ha detto questo, Gesù ha detto questo, Paolo ha detto questo, Pietro sta dicendo questo. Io devo avere il cuore in pace, ci sono difficoltà, ma non è la fine, perché il Signore è con noi. Allora noi dobbiamo, ogni volta che noi stiamo attraversando il momento di difficoltà, avere la nostra speranza nel Signore. Guardate qualche versetto prima, versetto 4, quello che dice l'Apostolo Pietro, giusto per ricordare. Il Signore ci ha fatto rinascere, anche versetto 3 dice l'ultima parte, Lui ci ha fatto rinascere una speranza viva o morta? Viva! Mediante la risurrezione di Gesù Cristo dai morti, per una eredità, e Lui dà 3 aggettivi: eredità incorruttibile, senza macchia e inalterabile. Dice che essa è conservata. La nostra vita è paragonata a quella galleria, quel tunnel che noi dobbiamo attraversare, però tu non rimarrai sempre nel tunnel, il Signore è con noi e noi sappiamo di poter confidare nella sua parola. Allora la cosa qua è che noi dobbiamo avere questa gioia, come sta dicendo nel Signore l'Apostolo Pietro: per breve tempo siamo afflitti. Perché breve tempo? Perché la vita che ci aspetta nel Signore, che è la vita eterna, è infinitamente più lunga di questa esistenza. Allora è come per dire: tu oggi sei in questa situazione difficile, io mi trovo in questa situazione difficile, però questo passerà, perché noi abbiamo una prospettiva del Signore, una prospettiva divina. E quindi il brano, la parola di Dio ci sta caratterizzando questo. Oggi io sto a soffrire o a affrontare una situazione difficile, ma la mia eternità con il Signore è diversa. E questo mi dà una certezza, una sicurezza di come affrontare la mia vita, come vivere. Quindi è un dolore che, come la mamma che partorisce. Quante mamme ci sono qui presenti? Ci sono diverse mamme e alcune hanno partorito 2 volte, 1 volta, 3, 4 volte, non lo so, no? Però ecco, meno male noi maschi non siamo femmine per partorire, se non morivamo. L'uomo ha molta più difficoltà con il dolore, le femmine sono, in questo caso specifico, per la grazia divina, no, non vi vantate, è la grazia, forti per poter partorire. In quel momento, ce la faccio, è dolore, almeno quello, no, che pensando a mia moglie, pensando a altre donne, quello che noi sentiamo, no, la testimonianza dei mariti. Però quando passa il momento del parto, che prendono il bambino, ma chi si ricorda del dolore? Non mi ricordo più. Vero? Siete così o no, donne? Perché è passato il momento del dolore. La nostra vita in questa terra è come una donna in travaglio, è molto doloroso. Però quando nasce e noi abbiamo questa certezza della vera speranza con il Signore, allora questa metafora che anche Cristo ha usato, noi possiamo oggi, questa mattina, ossia ringraziare il Signore, perché questo è una certezza che noi abbiamo, la felicità
nel nostro Signore. Cari, se i credenti che sta scrivendo Pietro, loro hanno avuto questa forza, non dovevano stupirsi dalla persecuzione, dal vento contrario, nemmeno noi dobbiamo essere preoccupati, dobbiamo essere preparati, dobbiamo santificare la nostra vita, perché se io so che io devo in una salita, che tu sei con la tua macchina e sei in quarta o sei in quinta, se non hai il cambio automatico, tu che cosa devi fare? Prima di fare la curva nella salita, tu devi scalare la marcia e devi mettere la marcia adatta. O mi sbaglio? Se tu sei un autista, sai di cosa sto parlando. Se sei un motociclista, ancora di più. Perché se non metti la marcia giusta e sei sulla curva, tu cadrai. Vero, Gabriele? Gabriele mi conferma. Cari, mettila prima. Vai con la certezza. Vai con il Signore. Perché ci sarà una curva in salita. E non è facile equilibrare. E noi dobbiamo continuare. Allora, la domanda è, dove sto cercando la mia gioia? Dove sto cercando nelle circostanze, nelle incertezze della vita, io sono preparato per l'avvenire che il Signore mi ha dato, per questa certezza? Quindi ho detto 3 verità che ogni credente deve essere consapevole. La prima, che la vita è piena di tentazioni e di prove. Numero 2, io devo anche conoscere, seconda verità, io devo conoscere lo scopo. Se Dio ha permesso, l'ha permesso con uno scopo, per un motivo. Se io mi trovo in questo binario, se io mi trovo in questo vicolo stretto, in questa strada, nella mia vita, perché? Qual è lo scopo delle prove, delle tentazioni? Guarda com'è versetto 7. Versetto 7 di 1 Pietro 1, affinché, quindi l'obiettivo di essere afflitti per breve tempo è necessario, affinché la vostra fede, lui parla dei credenti, che viene messa alla prova. Quindi quando ci sono prove, quando ci sono tentazioni, in effetti è la nostra fede che viene messa alla prova. E lui dice che è ben più preziosa di cosa? Dell'oro che perisce e tuttavia è provato con il fuoco. Non pensate che uno quando ha trovato una pepita d'oro, no? Ossia è pronto l'oro, già può essere venduto nei negozi per fare un anello. No, deve essere raffinato, purificato. E come si fa a purificare l'oro? Nel fuoco, che aria dura. Allora il metallo deve subire quell'altissima temperatura, sciogliersi per togliere tutte le impurità. E allora il Signore sta in queste situazioni forgiando la nostra vita. Perché dice che la fede è ben più preziosa dell'oro e ci rende più forti. Nel momento del dolore, dice, mamma mia Signore, io non capisco niente, io non cresco, io sto solo a soffrire, ai, che difficile. Però dopo quando passa, e se sei con il Signore e stai mangiando da questa parola, sei in preghiera, fai parte di una chiesa laddove si predica la parola, tu dici, Signore, grazie perché l'hai permesso. Perché sono diventato per la tua grazia più maturo nella fede. Non devo essere un bambino, ma devo confidare di più in te, perché se tu l'hai permesso, come dice la parola di Dio, quante cose cooperano per la gloria di Dio? Tutte le cose cooperano per il bene di coloro che amano Dio. Se io vivo con il Signore, allora la mia fede sarà messa alla prova. Quindi in effetti, ossia, se l'oro è provato per diventare qualcosa di puro e genuino, la nostra fede altrettanto è provata per diventare un qualcosa di puro, raffinato, perché una fede forte e pura porta gloria al Signore. Sai perché? Perché io faccio meno di quello che voglio io e faccio più quello che vuole Dio. Proprio come Giovanni Battista ha detto, che Lui cresca e io diminuisca. Perché io capisco meglio che sono un peccatore miserabile senza la grazia di Dio e quando riconosco di essere debole, io dico, Signore, io senza di te, Giovanni capitolo 15, come ha detto Gesù Cristo, non posso fare nulla. Più umili noi siamo, più alti noi arriveremo. Lo dice anche l'Apostolo Pietro alla fine di questa lettera. Quindi più mi abbasso, più il Signore ci innalza. Chi si innalza sarà abbassato. Dio ha detto a Adamo ed Eva, tu sei polvere e polvere tornerai a essere. Vede una persona quando invecchia, può essere anche un uomo di 2 metri di altezza, man mano incomincia a abbassarsi.
e arriverà un momento che sarà messo in maniera orizzontale. È brutto pensare e dire questo. Ma perché stai dicendo questo, Fabiano? Perché questa è la realtà. Ma per coloro che sono in Cristo, quando Cristo tornerà, la tromba sarà suonata, lo Spirito Santo, il Signore Cristo Gesù, il leone della tribù di Giuda verrà e rialzerà tutti coloro che sono con Cristo. Questa è la verità, quindi viene messa alla prova per breve tempo. Allora Pietro sta dicendo, guarda com'è capitolo 4, versetto 12, sempre di questa lettera, quello che dice l'Apostolo Pietro, giusto per anticipare, per far capire che la sofferenza è un qualcosa che Pietro parla più volte in questa lettera, per rafforzare la fede dei credenti. Prima Pietro 4,12 lui dice, carissimi, non vi stupite per l'incendio che divampa in mezzo a voi, per provarvi, come se vi accadesse qualcosa di strano. Anzi, versetto 13, rallegratevi quanto partecipate alle sofferenze di Cristo, perché anche al momento della rivelazione della sua gloria possiate rallegrarvi ed esultare. Quindi noi non ci dobbiamo spaventare. Se Pietro è un apostolo di Cristo e ha detto questo, quanto più a me, miserabile Fabiano Nicodemo. Quindi noi passeremo per difficoltà, ma io mi devo, come dice l'Apostolo Pietro, noi ci dobbiamo rallegrare quando noi partecipiamo, soprattutto, di nuovo, ripeto, quando stai facendo la volontà di Dio. Se stai soffrendo, ma non perché hai fatto la volontà di Dio, io mi devo umiliare davanti a Dio, devo chiedere perdono e dire, Signore, che la tua grazia possa colmare il mio cuore e mi possa trasformare, perché voglio avere un cuore contrito. Io mi voglio ravvedere dai miei peccati, perché il vizio, la menzogna, i cattivi pensieri, le parolacce non facciano parte della mia vita. Io voglio avere una vita trasformata per la gloria di Gesù. Perché c'è gente che soffre e magari dice, Signore, perché soffro? E Dio dice, ma tu mi hai mai cercato prima di fare questa scelta? Allora, cari, c'è la sovranità divina, ma c'è la responsabilità umana. Sono due cose, è un mistero come funziona questo, quindi tocca al Padre Eterno, ma io so che funziona così perché così il Signore ci ha rivelato. E non mettiamo colpa in Dio quando io ho sbagliato, noi abbiamo sbagliato per una scelta fatta male, la colpa è mia e io mi devo umiliare, ma se soffro perché sono con il Signore, allora è diverso. Guarda quello che ha detto un filosofo non cristiano che ha vissuto durante il primo secolo, inizio del secondo secolo dopo Cristo. Lui si chiamava Aristide, non era un credente, ma lui ha descritto i cristiani del primo secolo e lui ha detto queste parole, guarda che interessante. Questa religione ha successo perché se un uomo giusto tra i cristiani passa da questo mondo, ossia muore, essi si rallegrano e rendono grazie a Dio e cortano il suo corpo con canti e ringraziamenti come se stesse partendo da questo luogo verso l'eternità. Wow! Quindi quando muore un credente perché è morto con Cristo, muore perché va con il Signore. Quindi c'è tristezza, c'è dolore, c'è la separazione, ma c'è la promessa di vita eterna. Io, cari, nei miei anni di servizio di ministero pastorale, già ho predicato in tanti funerali. Già ho predicato in funerali di persone molto giovani, addirittura di bambini che non hanno nemmeno vissuto la propria vita, di persone che hanno vissuto una lunghissima vita, di persone italiane, straniere, ossia la morte è per tutti, dai vecchi ai grandi, dai ricchi ai poveri. Però c'è una grande differenza. Quando io mi trovo in un funerale dove c'è una persona che è morta con Cristo e una persona che è morta senza Cristo. Io ho visto scene di disperazione totale, gente che la morte può venire all'improvviso, non è che tu hai messo nel calendario il giorno della mia morte, no, viene quando noi non ce l'aspettiamo e quando viene come un uragano che distrugge tutto quando tu non hai i tuoi piedi, la tua vita solida nella parola del Signore. E allora ho visto gente che si buttava per terra, che era disperata, che non sapeva dove attaccarsi, ma ho visto gente in santa pace, triste, piangeva, ma diceva, Signore, Cristo Gesù è risorto. Cristo Gesù è risorto. Gesù Cristo è vivo e noi abbiamo la certezza di vita eterna. Tu oggi sei vivo, gloria a Dio,
ma un giorno partirai come io partirò. Oh, fate una bella festa quando muoio, eh? Gioite, celebrate il Signore, non per il mio merito, ma per la grazia del Signore che è sopra di noi. Cari, quando noi siamo con Cristo, la gente vede. La Chiesa primitiva faceva vedere che la morte non è la fine, ma è una laurea, una festa di laurea, perché andiamo a vivere con il Signore. Questo mondo, cari, vive solo nella tristezza, nell'invidia, vogliono accumulare tutto, ma non si portano niente in sacca, ma chi è Cristo è portato dal Signore per l'eternità. Allora, quando i cristiani hanno veramente questa gioia, danno buona testimonianza, ma se io lascio questo pensiero della vita eterna con il Signore e incomincio a pensare come pensa la maggior parte delle persone di questo mondo, allora io divento un sale che non ha più sapore, perché non faccio più la differenza. Mi trovo davanti alla morte come magari si trova un peccatore non perdonato dal sacrificio di Cristo, e che differenza c'è? Forse non c'è nessuna differenza, perché io non credo più come avrei dovuto credere nel Signore. Tu credi nel Signore? Tu hai capito che noi dobbiamo attraversare le prove e che la nostra fede è provata perché noi vogliamo crescere con il Signore. Allora, il segreto qual è? Forse è la direzione in cui noi stiamo guardando. Sia Pietro, sia l'Apostolo Paolo, loro stanno dicendo che noi dobbiamo guardare verso il Signore. Se guardi solo a questa prospettiva terrena, noi non saremo diversi dalle persone che vivono senza Cristo. Allora saremo solo dei religiosi, che andiamo in un posto chiamato chiesa, apriamo un libro chiamato Bibbia, cantiamo cantici che diciamo che sono lodi e basta, e ci salutiamo. Pace, fratello, shalom. Ma se io sono con Cristo, allora io incomincio a capire che tutto questo, che a volte noi anche accumuliamo nella vita, cari, è tutto superfluo, perché quello che veramente vale è avere una vita in Cristo. Desiderate le cose di lassù, dice la parola. L'apostolo no, ma l'autore agli Ebrei dice in Ebrei 11 versetto 16: ma ora ne desiderano una migliore, parlando della vita, cioè quella celeste. Perciò Dio non si vergogna di essere chiamato il loro Dio, poiché ha preparato loro una città. Quindi Gesù Cristo ha detto: nel mondo avrete tribolazione, fate coraggio perché io ho vinto il mondo. Quindi le prove non hanno mai un fine a se stesso, ma il Signore vuole purificare, rendere la nostra vita. Vedi, questa è una prova, fratello, non può neanche sentire il messaggio. Sono i bambini, sono benedizione, devono crescere. La vita è così, è dinamica, ma anche in queste situazioni quotidiane io devo gioire nel Signore, io mi devo rallegrare nel Signore. E ci sono persone qui, fratelli e sorelle, che passano per momenti molto più difficili di questi. Quindi questo, per dire, è una benedizione, un figlio vivo, un figlio donato dal Signore. Però il Signore ci sta purificando la nostra fede, affinché, cari, anche ogni lacrima possa diventare uno strumento di lode per il nostro Signore. Il fatto è che se io oggi sto vivendo la vita e le prove come un peso o come un privilegio che porta gloria a Dio, allora io non devo dire tanto perché Signore, ma io devo dire piuttosto: Signore, qual è il tuo scopo? Dove mi stai portando? Come mi vuoi forgiare? Mandami un messaggio, io voglio comprendere laddove tu mi stai direzionando per la tua gloria. Non voglio scoprire da me, non voglio io trovare una soluzione, ma mi voglio umiliare e dire: Signore, mostra a me come mi devo comportare. 3 verità che ogni credente deve essere consapevole per avere la gioia e la forza nella sua vita. Numero 1, sapere che la vita è piena di prove e di tentazioni. Numero 2, conoscere lo scopo delle prove e delle tentazioni, ossia aumentare, fortificare la nostra fede. E numero 3, non meno importante, io devo saper vincere le prove e le tentazioni, quindi la vittoria. Versetto 8, la parola del Signore che cosa dice a noi? Allora, infatti, noi abbiamo visto, no, che la fede deve essere un motivo di lode al Signore al momento della manifestazione di Gesù, ovvero quando Lui torna. Versetto 8, Lui dice: come possiamo vincere? Benché non ossia Cristo, noi non abbiamo visto Gesù Cristo incarnato.
Pietro sta parlando a fratelli che si trovano nella stessa situazione nostra, anche se hanno vissuto tanti anni fa, perché Cristo già era morto, risorto e salito in cielo. Benché non lo abbiate visto, voi lo amate, credendo in Lui. Quindi chi ama Cristo, crede in Cristo. Benché ora non lo vediate in questo momento presente, voi esultate. Quindi un credente che non ha visto il Signore, crede nel Signore. Un credente che ama il Signore, che crede in Lui, esulta, dice l'Apostolo Pietro, di gioia ineffabile e gloriosa. Allora immagina quando Tommaso non era presente, quando Gesù si è presentato agli apostoli più volte e lui dice: se non vedo non ci credo. C'è il detto, lo sappiamo, un detto universale: devo vedere per credere. E molto spesso anche noi siamo così. Ma Gesù che cosa le ha detto? Perché tu mi hai visto, tu hai creduto. Beati quelli che non hanno visto ma hanno creduto. Quindi l'Apostolo Pietro sta dicendo: non è per vista, non è per quello che noi abbiamo visto, non è perché ci è arrivato un pacco dalla Nuova Gerusalemme, Amazon o Celozon, che è arrivato nella nostra casa con un certificato firmato con il sangue di Cristo. No, cari, tutto questo è stato registrato nel nostro cuore se abbiamo creduto in Cristo Gesù. Questa è la nostra certezza, la nostra vittoria. Però l'obiettivo finale, guardate bene versetto 9, lui dice: ottenendo il fine della vostra fede, la salvezza delle anime. Quindi ora, anche se io so che devo soffrire perché ci sono le prove servono per raffinare la mia fede, e anche se ora non sto vedendo la fine della galleria del tunnel, io esulto nel Signore, sapendo che Lui tornerà, che questa è la sua promessa, che questa è la certezza, che questa è la garanzia, la fine della fede, la salvezza della mia anima. C'è tanta gente che quando acquista qualcosa va all'Unieuro, compra, che ne so, un qualsiasi elettrodomestico, e la cassiera cosa dice? Vuoi estendere la garanzia? Avete mai sentito questo? Sì, tutti noi abbiamo sentito. E tu cosa fai? Magari uno è preoccupato, dice: dai, forse 2 anni non sono abbastanza, io pago, così sono più sicuro, ho qualche anno in più. Cari, con il Signore non bisogna pagare niente. Con Gesù bisogna credere, bisogna confidare, avere una fede genuina, perché la garanzia che Lui ci dà non ha scadenza, ma è per sempre, perché è la salvezza che Dio ci ha dato. Immagina Pietro, cari, lui ha lasciato la sua vita nella Galilea, ha lasciato le sue reti da pescatore e ha dedicato la sua vita da quando si è incontrato con Cristo. È morto a Roma, crocifisso, umiliato, ma sai perché? Perché lui aveva questa certezza in Cristo Gesù. Perché questi uomini, Paolo, Pietro, Giovanni, hanno sofferto durante Giacomo, che appena a Gerusalemme, apostolo, è stato morto, ucciso a causa del nome di Cristo. Stefano lapidato, e lui diceva: io vedo il Signore, perché loro veramente credevano e sapevano che la vita su questa terra è estremamente breve. E se tu non hai questa certezza, la tua vita puoi avere di tutto, ma non avrà un senso. E se tu hai tanti problemi nella vita, ma hai Cristo, hai tutto il senso della vita, perché il Signore fa la differenza. Io parlo a voi giovani, adolescenti, cari, avete tante scelte da fare per il futuro. Crediate in Cristo Gesù. Lui, Gesù, non delude mai. Lui ci rinforza, Lui ci fa diventare più maturi. Infatti l'obiettivo finale è questo, la nostra salvezza. Guarda quello che ha detto Pietro in 1 Pietro capitolo 5 versetto 10. Lui dice così: ora il Dio di ogni grazia, quindi è una dossologia, un momento di gloria a Dio. Ora il Dio di ogni grazia che vi ha chiamati alla sua gloria eterna in Cristo Gesù, dopo che avrete sofferto per breve tempo, lui ricorda, vi perfezionerà egli stesso e vi renderà fermi, vi fortificherà stabilmente. E versetto 11, a lui sia la potenza in eterno. Amen. Quindi lui ci vuole rinnovare. E io vorrei che nel nome di Gesù, attraverso la potenza dello Spirito Santo, della sua parola, ognuno di noi potesse uscire di qui molto più forte nel Signore.
molto più maturo nella fede, sapendo che domani è lunedì, ma tu devi portare questo messaggio nel tuo cuore, perché il Signore è con noi. Io non so in quale momento della tua vita tu ti trovi, quale afflizione stai attraversando, ma sta dicendo qui la parola di Dio, capitolo 1, versetto 9, ottenendo il fine della salvezza. Ma il Signore già ci ha dato tanto. Versetto 3 ci ha dato la nuova vita e la risurrezione. Versetto 2 Lui ci ha dato pace. Versetto 8 ci ha dato la comunione con Dio e la certezza che Cristo sta tornando. Ma cari, la cosa migliore è come dice qui nel versetto 5, che dopo è ripetuto anche, noi siamo custoditi dalla potenza di Dio mediante la fede per la salvezza che sta per essere rivelata negli ultimi tempi. Quando, Fabiano? Negli ultimi tempi. Quando sarà? Noi non sappiamo. E forse io morirò prima ancora che Gesù torni. E che cambia? Non cambia niente. Cambia per le persone che non hanno creduto in Cristo. Perché quando Cristo ritornerà, ci sarà un momento di salvezza o di condanna. Di vita con Dio o vita eterna senza Dio. Quindi oggi più che mai noi vogliamo continuare a gioire con il Signore Cristo Gesù nelle difficoltà che noi possiamo attraversare e soprattutto se oggi io sono disposto a fare la scelta, voglio continuare io vivere la mia vita guardando, fissando i miei occhi su Cristo o fissando i miei occhi su se stesso. Il mondo delude, ma se tu guardi Cristo, la croce di Cristo, come ha fatto l'Apostolo Pietro, tu sconfiggerai ogni male. Non sto promettendo che tutto si risolve su questa terra, perché non sarà così, ma la vita futura, chi è malato non è malato, chi è triste non sarà triste, chi ha pianto non avrà più il pianto, ma c'è la vita eterna, perché anche la morte è distrutta nel nome di Gesù. Cari, questa è la più grande speranza che noi possiamo avere nella nostra vita. E vogliamo solo, ricapitolando, quali sono queste verità? Sapere che la vita è piena di prove, conoscere lo scopo delle prove e soprattutto saper vincere. Come? Guardando Cristo Gesù. Allora, c'è questa storia, vorrei concludere con questa storia, di un atleta, si chiamava Beth Anne de Acintis. E lei doveva partecipare a una maratona nel 1992. Molti qui magari non erano nemmeno nati in quell'anno. E quella era una corridora che deve completare una gara di circa quasi 44 chilometri. Mamma mia, uno dice, devo camminare forse 500 metri o salire le scale. Questa ragazza doveva fare una maratona, quasi 44 chilometri. E Beth ha incominciato, quando era già praticamente un po' più della metà della gara, ha incominciato a avere dei problemi, ossia non si sentiva forte come all'inizio della sua gara. E già erano passati più di 2 ore, quasi più di 2 ore e mezzo, e c'era ancora, verso il traguardo. Manca poco tempo per arrivare al suo traguardo. E Anne, lei adesso fa molta fatica per continuare a correre. E che è successo? Lei è caduta. E quando è caduta, lei ormai già è dentro allo stadio. Questa è una storia che potete andare a vedere, ok? Dopo ti do anche il nome di nuovo se vuoi. Lei, è caduta, per qualche istante è stata lì e adesso immagina tutto lo stadio che la guardava, lei si alza e continua così, a stento, facendo fatica a correre, guardando la sua meta, guardando il suo obiettivo, e sta quasi per arrivare alla linea d'arrivo, è caduto un'altra volta. E allora in quel momento cosa fa? Non ha più forza e il tempo sta per scadere. E lei cosa fa? Quasi che gattonando, strisciandosi per terra, questa ragazza, questa Beth Anne, si è andato verso il traguardo con le sue ginocchia e praticamente dentro ancora del tempo. E che cosa vuol dire tutto questo esempio per la nostra vita oggi? Come dice l'autore agli Ebrei, che dobbiamo correre la nostra vita, la nostra gara con perseveranza. Perché nella nostra vita noi incominciamo carichi. Ma magari succederà che in un momento dato nella nostra vita, per motivo di salute, per altri problemi, noi stiamo male, stiamo attraversando un momento di prova, o per preoccupazione di altri che comunque fanno parte della nostra vita. Cosa fai? Cadi.
O magari c'è una tentazione che ti ha colto e tu sei caduto perché non hai osservato la parola del Signore. Cosa fai? Ti fermi? No, Signore. Se un atleta deve continuare per completare la sua gara, alzati nel nome di Gesù. Non gettare mai la spugna, ma vai sempre con Cristo Gesù. Fissa il tuo sguardo su Cristo, sulla croce di Cristo vuota, perché Cristo è risorto. Cristo Gesù ha guardato la sua croce, non si è tirato indietro, ha sofferto. Ha detto anche, Padre mio, perché mi hai abbandonato? E noi sappiamo perché, a causa del nostro peccato. Ma lui alla fine ha detto, è compiuto. Che nella nostra vita noi possiamo, nella nostra vita con Cristo su questa terra, possiamo anche un giorno dire, Signore, ho compiuto per la tua grazia la missione che tu mi hai concesso, che tu mi hai affidato, perché ho conservato la fede e ho camminato fino alla fine per portare gloria al tuo nome. Preghiamo a Gesù. Signore, noi ci sentiamo davvero piccoli davanti alla tua parola. Ci sentiamo, Signore, inefficaci, impotenti, senza forza, privi di vera intelligenza, perché, Signore, tu sei un Dio perfetto e non esiste un altro Signore. Tu sei l'unico Dio, sovrano su tutta la terra, e tutti noi dobbiamo comparire davanti alla tua presenza. Io ti ringrazio per la tua parola, perché ci insegna che in questo mondo ci sono afflizioni. L'ha detto anche tuo figlio quando era con noi, in carne e ossa. Oggi Cristo è nel nostro cuore e ci dà la certezza, attraverso la parola, della potenza dello Spirito Santo, dei ministeri della Chiesa locale, che noi dobbiamo e possiamo, nel nome di Gesù, completare la gara che tu ci hai dato e affidato. Signore, benedice la vita dei miei cari fratelli. Ti ringrazio, Padre, perché da 22 anni questa Chiesa sta predicando la tua parola. E io prego, Signore, che tante anime possano venire a te, che tu possa benedire tutte le famiglie qui presenti, e per tutto quello che tu hai fatto ti vogliamo, Signore, dare gloria, esaltare, Signore, anche se noi stiamo attraversando svariate prove, ma glorificato sia il nome del Signore, perché noi glorifichiamo Dio sempre, soprattutto nel momento della difficoltà. E possiamo fare nostre le parole di Giobbe: Dio ha dato, Dio ha tolto, sia glorificato il nome del Signore. Così dice la tua parola, nel nome di Gesù. Amen. Il popolo di Dio dice? Grazie Pastore per questa bella predica su Prima Pietro capitolo 1 versetti da 6 a 9. Io invito i fratelli preposti per l'offerta ad avvicinarsi al pulpito e anche il gruppo lode a cominciare a salire per la nostra ultima lode al Signore. Prego, caro Antonio, se puoi pregare per l'offerta di questa mattina. Cari, mentre i fratelli passano con calma per l'offerta, noi ci alziamo in piedi e introduco quest'ultima lode citando un versetto che il pastore Fabiano ha letto poco fa
eletti secondo la prescienza di Dio Padre mediante la santificazione dello Spirito, a ubbidire e a essere cosparsi del sangue di Gesù Cristo. Nel sangue di Gesù Cristo c'è potere per salvare, per santificare, per liberare. Perciò cantiamo tutti insieme per concludere il servizio di questa mattina. Nel sangue di Gesù c'è potenza. Dichiaralo con fede, cantalo non solo con le labbra ma anche con il tuo cuore. Ricordati com'eri prima di conoscere Cristo e loda il tuo Salvatore. Io ero solo senza Dio, ma incontrai il mio Salvatore e Egli mi liberò. Com'ero io ero distrutto, Io ero distrutto e la mia mente andava in pezzi. e il Signore cosa ha fatto? Gesù mi prese per la mano e con suo sangue mi lavò. Dillo con fede che c'è potere nel sangue di Gesù. Di Gesù, nel sangue di Gesù, perché nel sangue di Gesù c'è potenza, perché nel sangue di Gesù, Dove? Nel sangue di Gesù. nel sangue di Gesù, nel sangue di Gesù c'è potenza. Un'altra volta, nel sangue di Gesù, nel sangue di Gesù, nel sangue di Gesù c'è potenza. Vogliamo concludere il servizio di questa mattina rileggendo queste meravigliose parole che abbiamo ascoltato predicare stamani. Perciò voi esultate, anche se ora per breve tempo è necessario che siate afflitti da svariate prove, affinché la vostra fede che viene messa alla prova, che è ben più preziosa dell'oro che perisce e tuttavia è provato con il fuoco, sia motivo di lode, di gloria e di onore al momento della manifestazione di Gesù Cristo. E su queste parole di Dio noi concludiamo il servizio di stamane. Amen. Cari, ci possiamo accomodare, il culto è finito, ma abbiamo annunci molto importanti da fare. Io chiedo per favore alla sala di fare attenzione, di fare silenzio, perché stiamo facendo annunci inerenti alla nostra chiesa locale, quindi sono cose importanti. Vi chiedo per favore ancora qualche istante di attenzione. Mi dovrò davvero servire assai della collaborazione di Enzo, perché abbiamo molti annunci da fare. Ti chiederei, caro, non ce li hai ancora pronti? Si è un attimo bloccato. Allora, nel mentre io comincio semplicemente a menzionarveli. Chissà cosa è stato fatto giovedì sera qui durante la riunione di preghiera. È stato portato avanti uno studio molto importante sulla mentre voi pensate su cosa abbiamo portato lo studio e magari ci aiutiamo con la diapositiva, io approfitto per fare alcuni saluti a degli ospiti di stamattina. Noi abbiamo qui presente, siamo molto contenti, tutta la famiglia Gatto. C'è la Monica con le 3 figlie sue di Gabriele, quindi è una grande gioia vedervi, siete sempre le benvenute. Dopo ci sarà anche un momento che le coinvolgerà direttamente. Mi raccomando, non lasciare la sala senza aver salutato anche la parte femminile della famiglia Gatto. Poi vediamo anche qui il nostro fratello Frank. Frank, alza la mano, caro. Il nostro fratello che viene da Forlì. Noi abbiamo tanti fratelli qui che vengono da Forlì. Frank, mi raccomando, sei sempre anche tu il benvenuto, un fratello che crede in Cristo. Non andare via anche senza aver salutato il nostro caro fratello Frank. Adesso che c'è l'immagine, vi sovviene cosa abbiamo fatto giovedì? Abbiamo iniziato i nostri studi sulla ecclesiologia e quindi sui governi ecclesiali. Ci sono 3 tipi di governi ecclesiali. Abbiamo visto il primo, che è il modello episcopale, adottato da alcune denominazioni, e abbiamo anche tratto una conclusione alla luce della scrittura abbastanza forte ma biblica
modello di governo di chiesa episcopale non è biblico. Quindi, caro membro di chiesa, non venire da noi pastori a dire che ci vorrebbe un uomo solo al comando che decide tutto così c'è ordine, perché per quanto possa funzionare nel mondo non è un modello che è nella scrittura. Quindi porteremo avanti questi studi, non questo giovedì, ma quello seguente. Vedremo il secondo tipo di governo ecclesiale, che è quello presbiteriano. Giovedì questo invece, caro Enzo, se puoi passare la prossima diapositiva, inizieremo la nostra serie di studi, inerenti all'inerranza della Bibbia. Quindi perché noi protestanti diciamo che la Bibbia è infallibile, che la Bibbia è vera? Perché se l'ha inventato Lutero? No, noi crediamo questo perché nel Nuovo Testamento Cristo ha creduto questo, Paolo ha creduto questo, Pietro, che è stato predicato stamane, ha creduto questo, l'hanno insegnato, e perciò noi vogliamo dimostrare che noi crediamo nella verità della Scrittura perché il Nuovo Testamento insegna questa dottrina. Perciò giovedì inizieremo questo studio. Probabilmente, a Dio piacendo, sarà presente il pastore Fabiano per introdurci alla dottrina dell'inerranza in termini generali. Se così non fosse, entreremo direttamente nel nostro studio. Terzo annuncio importante, che è la diapositiva precedente. Abbiamo parlato prima di Forlì. Martedì 7 ottobre alle ore 20 a casa della famiglia Tichin Dellean, quindi Alessandro e Liviu, ci sarà l'incontro dei gruppi nelle case. Quindi segnati questa data, martedì 7 ottobre, ore 20, gruppi nelle case. Ora, per il prossimo annuncio, mi avvalgo della collaborazione del pastore Fabiano. Pastore Fabiano, se puoi avvicinarti, perché sabato è una data da segnare nel calendario, perché a Rimini ci sarà un evento molto importante. Anche qui, caro Enzo, se ci puoi preparare la diapositiva, che ce l'abbiamo. Pastore, se vuoi darci qualche notizia riguardo quello che avverrà sabato, e anche se vuoi fare un appello alla comunità di Cesena per la partecipazione. Caro pastore, se mi fai anche il favore intanto di chiamare la Delia, perché abbiamo bisogno anche dell'aiuto della Delia. Abbiamo altri annunci, ma dato che il tempo stringe ne farò solo uno altrettanto importante. Non abbiamo la diapositiva ancora, purtroppo per problemi del computer. Abbiamo detto che sabato 27 c'è il compleanno della Chiesa